Gli hai regalato una gold E' dietro l'idea, cioè la lotta d'altra Ok Va bene L'avranno visto Non credo Non credo Non credo Eh ora si Che cazzo fa, confermalo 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 Gli hai la gold Gli hai la gold Gli hai la gold Ah vai tanto l'octane è uscito vai tranquillo Grazie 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 Grazie